Vedete? Grazie a tutti. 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 Dai, su. su. dai, su. Grazie a tutti. vai, su. . , su. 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 su. bravo madi grande pasqua bravo bravo stoppone madi dai ragazzi su dai fabio forza forza dai bravo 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 ma di così ma di così occhio dietro Oh, segna questo qua, l'avete ancora capito, figa, oh, porca troia. Come on, come on, come on, come on, come on. Come on, Ale, dai. Come on. Come on, Ale, dai. Grazie a tutti. Brava GB dai! Ancora cazzo, ma porca cazzo! Ma si può! Ma non c'è ma! È il quinto che fa! È bravo cazzo, ma bisogna marcarlo eh! Cazzo! Grazie a tutti! Grazie a tutti! A chi l'ha dato il fallo? Fabio terzo! No! Bravo! Dai! Dai così! Dai Ale! Oh, sti cos'hai fatto Madi? Grazie a tutti! Vai tommi! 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. grazie a tutti. bello. Bello. grazie a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. bravo. bravo. a tutti. grazie a tutti. grazie a tutti. a tutti. grazie a tutti. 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 bravo. che точно bravo Matteo dai. dai Teo dai dai così dai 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Calma, calma raga, dai così, dai, calma. Calma. Dai Davide, dai Andrea, forza Andrea, dai. Grazie. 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 Bravo, bravo. Bravo, Giba, dai. Oh. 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 dai ragazzi su dai che c'era Matteo dai no fallo no fallo no fallo dai dai Matteo dai dai Matteo dai dai no calma Ale vai tu sei solo dai senza paura ragazzi su calma ragazzi calma uscire da lì oh è fallo dai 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 Fabio buona fallo dai ragazzi su dai forse dai forza forza dai Jacopo dai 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.